Più di 13.000 migranti presenti in questo momento nella nostra regione, il record tocca la città di Padova con 2.531 stranieri, Verona poco indietro con 2.511, quindi Treviso a quota 2.299, ben oltre i limiti. Il report è stato presentato dal governatore Luca Zaia, che lancia il suo ultimatum al governo, chiedendo che fine abbiano fatto i tanto sbandierati accordi con la Libia, considerando poi che nelle ultime ore altri 450 migranti hanno fatto tappa in Veneto. Continuiamo a vedere gli esponenti e i rappresentanti di questa maggioranza di governo che vengono a rassicurare i veneti, che danno colpa alla regione, ma si dimenticano di dire che ogni anno 200.000 migranti arrivano in Italia, che le regioni siano rosse, bianche, arancioni, della Lega o di quello che volete, comunque i migranti arrivano. L'Austria intende chiudere la rotta mediterranea ed è pronta a sbarrare le frontiere al Brennero, aggiunge il presidente, ricordando poi come mezza Europa abbia alzato muri, steso reticolati e scoraggiato la via balcanica. È arrivato il momento di dire basta, aggiunge, tutti o nessuno. Non sono assolutamente profughi, visto e considerato che di questi 34.000 e anche gli ultimi 450 in arrivo in queste ore, 8 su 10 di questi non sono profughi, quindi non scappano dalla morte e dalla fame. Altri chiudono le frontiere, noi li apriamo sempre di più. Il presidente parla di balbettii italiani in Europa, cioè di risultati concreti non se ne vedono. Bagnoli, Cona ed ex caserma Serena restano, tra gli altri, punti neri con concentrazioni indegne. Per assurdo il conto non lo paghiamo nell'immediato, magari con qualche aggressione, qualche attività magari di sommosse o proteste che abbiamo visto, che sono già gravi tutti questi fatti, ma lo pagheremo negli anni quando questi migranti, molti dei quali non troveranno lavoro, non hanno di che vivere, comunque penseranno di essere ancora a casa loro e vivere come a casa loro, il che la dice lunga su quello che ci aspetta.